Musica Bella a tutti ragazzi, ben ritornati alla vostra gioca Siamo tornati signori di nuovo su Rainbow Six Signori prima di iniziare questo video, prima di iniziare l'avventura su questa partita Sperando ovviamente di portarci a casa un'altra bella vittoria Voglio dirvi alcune cosette Intanto di lasciare 15.000 like se volete un ritorno del video del Big Brother Sage Quindi mi raccomando delle partite con Ciccio qui su Rainbow Six E se arriviamo a 20.000 like vi porto un bel team alpha con Gabbo e tutti quanti gli altri Quindi mi raccomando spoliciate Ok ragazzi, allora siamo qua Ciao ragazzi, ciao un saluto belli Ok ragazzi, sono ragazzi che mi seguono quindi gli mando un grande saluto, un abbraccio Cerchiamo da andare a giocare ragazzi adesso Quindi mi raccomando No, non seguite a me perché io perdo, quindi Ok, mortace e pipo Ragazzi non puoi parlare Ah, tosta Ma sto giocando con uno youtuber, porca Eva Però ragazzi, ti chiamo un attimo di Ok, buono Joker, mi tacci lì, magari c'è un bandit Grazie Ok Vai Perfetto Planta, planta Eh, ci sto, ci sto Merda Scusa, scusa Zitti, zitti Lasciatelo giocare Vaffanculo Vaffanculo Mamma mia regà Mamma mia ragazzi Mamma mia signori Oddio Oddio regà, mi ho fatto tre chilette Che round Che round regà Grandi, belli Gimmi, fai bro Ok ragazzi Prendiamo il frost Che mi hanno Me l'hanno chiesto loro Vai, perfetto Mettiamo uno qua Mettiamo uno qua No regà, sono contento Quando Quando vi incontro Che vi becco Regà So contento L'importante è che poi uno Tranquillamente può saludarmi Quello che vuole Perché ragazzi sono d'accordissimo Si può giocare Però L'importante è che si gioca bene Io di questo so contento Capito? Quindi so contentissimo Allora Intanto Intanto ragazzi Saluto tutti quanti Coloro che stanno qui dentro Lo vogliono bene dall'anima Regà Io quando gioco a voi Mi fa troppo troppo piacere Mi fa troppo troppo piacere Vai, perfetto Vedere come si gioca Questi contro Perfetto regà Quindi Dobbiamo stare attenti Io devo disattivare sta cosa Di trovare Presidio Però vabbè Ci sta Ci sta Ci sta ragazzi Ci sta regà Ci sta Mori a qua Un altro Sicura palla Occhio ragazzi Eh Eh Un minuto e dieci Dovrebbe sta qua Ah Perfetto Buono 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 Sto round Non ho fatto niente Sto solamente a guarda qua Dele camera Ma va bene così L'importante è che ci mettiamo a casa I round Vai ragazzi Vai ragazzi Forza Ti dico solo che non parla Manco nelle cupie Quindi Oh da dietro Dai però Mamma mia Mamma mia Vieni Scappale Morire sempre così Sì bravo Ok Mamma mia No cazzo Stava la pertera Porca troia Mi stava sotto Mi stava Lì Sì Che culo Che culo Che culo Che culo Stava disinnescato Stava Porca miseria Stava disinnescato Mamma mia Che porca miseria Sto round Mi raccomando Mi raccomando Mi raccomando Mi raccomando Cerchiamo un attimo di giocare Eh non posso No Ok Non fa niente Non fa niente Ok Perfetto Allora raga Andiamo a mettere qua Qualche barricata Qualcosa Ok qua va bene Vai chiudiamo qua Così almeno non entrano Comunque 3 a 0 Dai raga eh Continuiamo così Mi raccomando Perfetto Ok Fammi attenzione Occhio ragazzi eh Occhio raga Fammi attenzione Ecco Da dove? L'ho preso in testa Sopra Sopra qua raga Adesso Dai mi stascia Bella da No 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 Superatore alleato rimatto Desto gioco Desto Bravo No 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 Lì è lì Lì è suicci Oh Lina È sceso la luce al nado Vado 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 Stai un po' L'hai ferita? Lascia la terra Lascia la Buonciorella La C'è Pesca il bacio Oh mio dio Affanculo Mamma mia raga Mamma mia Che ho fatto ragazzi Mamma mia Che ho fatto ragazzi Che ho caso fatto ragazzi Porca puttata che partiremo e stanno a uscire Vittoria perfetta Io intanto lascio pure i complimenti alla mia squadra ragazzi Ovviamente oltre che simpaticissimi Ve lo giuro che mi hanno fatto morire le risate Voi non sono mai fastidiosi Perché non si sono messi lì a parlare cose varie Mi sarebbe veramente tanto piaciuto rigiocare con voi Quindi vi ringrazio a tutti quanti Coloro della mia squadra Grazie mille ragazzi Vi voglio un gran bene Quindi raga Mi raccomando Che dire Io spero che questo video Vi sia piaciuto Mi raccomando Un bel posto in su Commentare Condividete Passate la pagina Facebook E Instagram Tra le link alle descrizioni Al prossimo potente Vostro giocherino Grazie mille a tutti Iscrivetevi al canale Raga 20 mila like Per forza Bella signori